Gloria a Dio, anche stasera siamo qua per lodare il nostro Signore. Sicuramente voi siete qui perché avete sete, perché avete fame della parola di Dio. Dio vi ha condotti qui questa sera per sentire veramente la sua presenza, e questa sera sarà veramente una presenza forte nella vostra vita. Che voi siate qua, siete benvenuti per Dio, perché Dio vi sta guidando ogni passo che voi fate della vostra vita. E in questo momento vi chiedo di chiudere gli occhi, di fare una preghiera per questo culto. Padre Santo, in questo momento metto questo culto nelle tue mani. In nome di Gesù, Signore, che tu possa scendere qui in mezzo a noi, fare la tua volontà, Signore, farci ascoltare la tua voce, farci ascoltare la tua parola. Che noi possiamo bere dalla tua fonte, che noi possiamo mangiare il meglio di queste tue parole, Padre. Che noi possiamo essere riempiti, che noi possiamo avere pentimento di quello che abbiamo fatto durante questa settimana, che noi possiamo pentirci davanti ai tuoi piedi, inginocchiarci davanti a te ed essere pronti ad accogliere la tua parola. In nome di Gesù questa sera, Padre, aiutaci a capire le tue parole, avere discernimento e essere ripieni di Spirito Santo. Che noi possiamo uscire di qua con un cuore pieno e grato per la tua presenza. Che noi possiamo essere veramente pieni del tuo Spirito, che noi possiamo portare questo Spirito fuori da questa chiesa, in mezzo alla nostra famiglia, nel nostro lavoro. Che questo Spirito possa portarci tutta la settimana, riempirci, rinnovarci, illuminarci, che possiamo avere un cuore pieno di te e la mente rinnovata, Padre. Ti chiedo questo, Padre, in nome di Gesù. Amen. Amen, alleluia. Possiamo fare un applauso al Signore? Alleluia. Oggi, mentre stavo ascoltando la prima canzone che canteremo adesso, che è In alzo un alleluia, io mi sono chiesta, ma qual è il significato di alleluia? Magari io sono nata in chiesa, fin da piccola vengo qua e io dico tante volte alleluia, ma magari diciamo delle cose e non sappiamo realmente qual è il significato. E quando sono andata a cercare, alleluia è in ebraico divisa in due parti. La prima è Hallelu, che vuol dire lode a, e l'altra è Yah, che è derivato da Yahweh, quindi sarebbe lode a Yahweh, lode a Dio, lode al Signore. E poi mi sono fatta la domanda, cosa vuol dire lode? Perché molte volte, soprattutto ai giorni d'oggi, scambiamo la lode come semplice atto di cantare, suonare. Magari quando il pastore dopo la predica dice invito il gruppo di lode a salire e fare una lode, noi pensiamo è il momento di cantare, ma lode va ben oltre il cantare, lode va ben oltre il suonare, l'apparire. Lode non è ciò che facciamo con la bocca, con le mani, con gli strumenti, con la danza, ma la lode viene dal cuore. E quando noi diamo lode, noi diamo gloria, noi diamo onore a una persona. E la Bibbia dice: questo popolo mi onora con le labbra, ma il loro cuore è lontano da me. E che noi possiamo non essere queste persone che adorano, che lodano, onorano solo con le labbra, ma che possiamo lodare il Signore, innalzare sempre un alleluia con tutto il nostro cuore in ciò che facciamo, che possiamo innalzare un alleluia nei momenti più difficili della nostra vita, durante le tempeste. Noi canteremo, noi innalzeremo una lode al Signore. Amen. Innalzo un alleluia davanti ai miei nemici. Innalzo un alleluia sopra l'incredulità. Innalzo un alleluia, mi armo di una melodia. Innalzo
un alleluia, con tutto quello che è in me. Innalzo un alleluia, il male fuggirà da me. Innalzo un alleluia, davanti ai misteri. Innalzo un alleluia, la paura non ha forza in me. Io canterò in mezzo alla tempesta, sempre più forte la mia lode ruggirà. Una volta ancora la speranza sorgerà, la morte è sconfitta, il re vivo. Io canterò in mezzo alla tempesta, sempre più forte la mia lode ruggirà. Una volta ancora la speranza sorgerà, la morte è sconfitta, il re vivo. Cantalo più forte, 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 canta! cantalo più forte, davanti ai miei nemici. Cantalo più forte, sopra l'incredulità. Cantalo più forte, un'arma di una melodia. Cantalo più forte, il cielo lotta già per me. Cantalo più forte, davanti ai miei nemici. Cantalo più forte, sopra l'incredulità. Cantalo più forte, mi amo di una melodia. Cantalo più forte, il cielo lotta già per me. Io canterò In mezzo alla tempesta, sempre più forte, la mia lode ruggirà. Una volta ancora la speranza sorgerà, la morte è sconfitta, il re è vivo. Io canterò in mezzo alla tempesta, sempre più forte, la mia lode ruggirà. Una volta ancora la speranza sorgerà, la morte è sconfitta, il re è vivo. Alleluia. Che possiamo avere sempre un alleluia da innalzare al Signore. Un alleluia in ogni circostanza, in ogni momento. Perché tutto può cambiare, ma ciò che non cambia è Dio. Uno dei suoi attributi è che Lui è immutabile. Quindi tu puoi essere sicuro che Lui ci sarà sempre. Io voglio raccontarvi una cosa. Qualche mese fa ero nel mio tempo libero e mi sono fermata a guardare un video di una ragazza che raccontava la sua esperienza quando stava per andare a firmare un contratto con una casa discografica. E quando è andata questa ragazza, c'era il contratto, lei era con i suoi avvocati e prima di firmare ha letto tutto il contratto e alla fine c'era una clausola piccola piccola che diceva: se tu firmi questo contratto con noi, tu non potrai mai menzionare, cantare, dire in un video, in un'intervista, da qualsiasi parte, tu non potrai pronunciare il nome di Gesù. E in questo contratto non c'era menzionato il nome di Dio,
il nome di Buddha, di Maometto, di qualsiasi altra divinità di altre religioni. C'era solo una piccola clausola che diceva che non poteva menzionare proprio il nome di Gesù. E quando ho visto questo video mi sono soffermata a pensare che a volte noi pensiamo che il mondo sia cieco, che il mondo non sappia veramente il potere che ha il nome di Gesù. Ma è lì che noi ci sbagliamo, il mondo sa esattamente il potere che ha questo nome. Ed è per questo che il mondo fa di tutto per fermarci. Per fermarti dal predicare il nome di Gesù, di fermarti dal pronunciare il nome di Gesù con i tuoi amici, con la tua famiglia, nel tuo lavoro. Il mondo non vuole conoscere il nome di Gesù perché sa che nel momento in cui noi sentiamo parlare di questo nome è capace di liberarci dalle catene del peccato, è capace di curarci dalle nostre ferite. La Bibbia dice che Gesù è morto, ma è stato obbediente fino alla morte di croce e Dio l'ha innalzato, gli ha dato il nome sopra ogni nome perché ogni ginocchio si piegasse davanti a Lui ed ogni lingua confessasse che Lui è il Signore per la gloria di Dio Padre. Lui ha il nome sopra ogni nome e tu puoi dichiarare il suo nome sulla tua vita, sulla vita della tua famiglia, sul tuo lavoro, sulla tua casa. Nessuno può toglierti il nome di Gesù, non negoziare il nome di Gesù per niente, per la fama, per gli amici, per il successo. Il suo nome è l'unica cosa che deve essere innegoziabile per te. Inizio eri la parola, uno con Dio l'Altissimo, il mistero della sua gloria si è rivelato su te. All'inizio eri la parola, dichiara uno con Dio l'Altissimo, il mistero della sua gloria si è rivelato su Gesù. Ma che nome bellissimo, ma che nome bellissimo, Dichiara il nome. il nome di Gesù. Ma che nome bellissimo, nulla è pari a te. Ma che nome bellissimo, nome di Gesù. Alleluia. Lasciato il cielo per trovarmi, per salvarmi è sceso qui. Non c'è amore più grande del mio peccato. Niente può dividerci, ma che nome bellissimo, ma che nome bellissimo, il suo nome, il nome di Gesù. Ma che nome bellissimo, nulla è pari a te. Ma che nome bellissimo, il nome di Gesù. È il tuo nome.
suscita se vivo sei invincibile, inigualabile, ora per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome sommo. Tu sei, la morte ha vinto, il velo è scappato, la tomba vuota adesso è il cielo ti adora, proclama la tua gloria, perché risuscita sei vivo sei invincibile, inigualabile, ora e per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome sommo. Tu sei, ma che nome bellissimo, ma che nome bellissimo, il nome di Gesù. Ma che nome bellissimo, nulla è pari a te. Ma che nome bellissimo, nome di Gesù. Il suo nome è potente, il suo nome è potente, è il nome Di il suo nome è potente, nulla è pari a te. Il suo nome è potente, il nome Dichiara il suo nome potente. il suo nome è potente, il suo nome è potente, il nome di Gesù. il suo nome è potente e nulla è pari a te. Il suo nome è potente, il nome di Gesù. Il suo nome è potente, il nome di Gesù. Il suo nome è potente, il Nome di Gesù. Alleluia. Il suo nome è sopra ogni altro nome. Il suo nome è potente, il suo nome è cura, il suo nome è bellissimo. Ricevi il suo nome sulla tua vita, perché lui è l'unico. Alleluia. Possiamo fare un forte applauso a questo nome. Pace del Senhor, Chiesa. Como representante della DM15, vengo qua a invitare tutti i papà che domani, 19 marzo, si commemora a festa dei papà. Volevo invitare tutti i papà qua davanti. Anche os musicistas qua dentro.
E adesso volevo invitare per rappresentare i vostri figli, Benjamin e Pietro, che dirà una bellissima parola. Proverbio 22:6. Insegna al ragazzo la condotta che deve tenere, anche quando sarà vecchio non se ne allontanerà. Salmo 119, 105. La tua parola è una lampada al mio piede e una luce sul mio sentiero. Amém. Volevo pregare per tutti questi bravi papà che il Signore ha messo nella nostra chiesa, nella vostra famiglia, perché loro sono proprio un esempio, come insina la Bibbia, insegna i figli no caminho que deve seguir, que nem quando cresce eles se allontaranno. Amém? Padre Santo e amado, vengo qua, Signore, davanti a Te, a apresentare, Signore, tutti questi papà, anche quelli che non sono presenti, Padre, que venham qua, Senhor, a crescere Teu Filho debaixo da Tua presença, debaixo do Teu ensinamento, Padre Santo, e que eles não venham, Pai, sem desviar, Senhor, nem pela destra, nem pela sinistra, que venham acompanhar e seguir o exemplo de vostro Padre, Pai. É questo que eu te chiedo, em nome de Jesus, fortifica-nos, dá-nos saggezza, para que loro venham, Senhor, a crescer bem em vostri figli. É questo que eu te chiedo, em nome de Jesus. Amém. Romaria não. Questo è só um pensiero que representa la luce, que voi siete lâmpada. Hai capito? Amém? Amen. Eravamo numerosi quasi come le donne la settimana scorsa, quasi. Ma gloria a Dio, ringraziamo il Ministero dei Kids per questo pensiero per tutti noi papà, che sia una luce che possa mettere frutto nei nostri cuori, che noi possiamo metterla a frutto nelle nostre case, nelle nostre famiglie. Ti invito ad alzarti in piedi, facciamo in questo momento una preghiera per le nostre decime, per le offerte. Gli avvisi di questa settimana sono all'incirca i soliti. Il mercoledì abbiamo il culto in casa, sarà avvisato come sempre in che zona sarà, e il sabato abbiamo la nostra sala di intercessione alle 19:30. Anche oggi è stata fatta come tutti i sabati. Tu che hai in cuore questo ministero profetico, tu che hai in cuore di pregare in favore delle persone, in favore del culto, vieni qua mezz'oretta prima del culto, alle 19:30, ci saranno persone che già ti staranno aspettando per pregare, affinché Dio possa mostrare la sua gloria e mettere la sua mano sopra il culto di ogni sabato.
Preghiamo insieme in questo momento per le nostre decime, le nostre offerte. Tu che hai portato la tua offerta, il tuo meglio, sei invitato oggi a consegnarla alla casa del Signore. Là dietro ci sarà la missionaria Giosiani. Se tu hai in cuore di dare la tua offerta con il tuo bancomat, con la tua carta, lei ti potrà aiutare. Preghiamo insieme. Padre, ti ringraziamo, Signore, per tutto ciò che tu fai e tutto ciò che tu ci dai, Signore. In questo momento in cui noi veniamo a portare a te le nostre decime, le nostre offerte, le nostre primizie, Signore, ciò che tu hai messo nel nostro cuore di portare oggi, ti chiediamo, Signore, di poter benedire le case di tutti quanti noi, Signore. Io ti chiedo di mettere la tua mano sulle nostre case, sulle nostre famiglie, donando, Signore, prosperità conforme alla tua volontà, ma soprattutto, Signore, portando il tuo amore, la tua pace, Signore, la salute, Signore, l'unione, Signore, nelle case. Io ti chiedo, Signore, di essere presente con la tua gloria e il tuo spirito nelle case di ogni famiglia di questa Chiesa. Questa è la ricompensa più grande, Signore, che noi possiamo desiderare, e in questo momento noi ti adoriamo e offertiamo a te, che sei Signore su tutti quanti noi, nei secoli e nei secoli. Amen. Sempre canteremo amen, e gli angeli clamano santo, tutta la creazione, santo, esaltato sei, santo, santo per sempre. Popolo canta santo, sia re dei re, santo, tu sempre sarai santo, santo per sempre. Tuo nome è il più alto, tuo nome è il più grande, tuo nome è sopra di tutti i troni e i domini, i governi e i poteri. Tuo nome
è sopra di tutti. Il nome è il più alto, il tuo nome è il più grande, il tuo nome è sopra di tutti. I troni e i domini, governi e i poteri, tuo nome è sopra di tutti. E gli angeli clamano santo, tutta la creazione santo, esaltato sei, santo, santo per sempre. Il tuo popolo canta santo, sia re dei re, santo, tu sempre sarai santo, santo per sempre. E gli angeli clamano santo, tutta la creazione santo, esaltato sei, santo, santo per sempre. Il tuo popolo canta santo, sia re dei re, santo, tu sempre sarai santo, santo per sempre. Tu sempre sarai santo, santo per sempre. Amen. Vi chiedo di sedervi. C'è ancora un avviso, prima non è stato dato, chiedo al nostro fratello John se può dare questo avviso. Ciao a tutti, per chi non sa e per chi non ha avuto l'opportunità di esserci nell'ultimo incontro Worship Pray, ci sarà ancora uno che sarà questo sabato 25, e per chi vuole sapere come funziona o chi ha la curiosità o chi vuole partecipare, contattare me o parlare con me o con la Gabriella. Per chi non sa, l'ultimo che abbiamo fatto è stato veramente una grande benedizione, perché lì abbiamo visto proprio la presenza di Dio. È un momento di grande intimità con Dio e lì sicuramente si imparerà tantissimo, e se riusciremo a fare 9 canzoni per un giorno, chissà, cantare insieme tutti quanti nei nostri sabati e nei culti. Quindi per chi vuole sapere, chi vuole partecipare, parlare con me e con la Gabriella. Amen. Quindi sabato 25, giusto? 25. Ci sarà la nostra
terza serata del Worship Ray, siete tutti quanti invitati. Vi chiedo di aprire le vostre Bibbie nella lettera di Paolo agli Efesini, capitolo 3. Lettera agli Efesini, capitolo 3, leggerò dal 14 in avanti. Amen. Dice così: per questo motivo piego le mie ginocchia davanti al Padre, dal quale ogni famiglia nei cieli e sulla terra prende nome, affinché Egli vi dia, secondo le ricchezze della sua gloria, di essere potentemente fortificati mediante lo Spirito suo nell'uomo interiore, e faccia sì che Cristo abiti per mezzo della fede nei vostri cuori, perché radicati e fondati nell'amore siate resi capaci di abbracciare con tutti i santi quale sia la larghezza, la lunghezza, l'altezza e la profondità dell'amore di Cristo, e di conoscere questo amore che sorpassa ogni conoscenza, affinché siate ricolmi di tutta la pienezza di Dio. Ora, a colui che può, mediante la potenza che opera in noi, fare infinitamente di più di quel che domandiamo o pensiamo, a Lui sia la gloria nella Chiesa e in Cristo Gesù per tutte le età, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiamo. Padre, in questo momento, Signore, sentiremo la Tua parola. Io ti chiedo, Dio, di poter avere la libertà di agire in mezzo alla Tua Chiesa questa sera. Io so, Signore, che Tu hai un piano, io so che Tu hai un progetto, sono sicuro di questo, e per questo io ti chiedo, Signore, di perdonare i miei peccati, di purificarmi, Signore, di rendermi uno strumento adatto, Signore, affinché il Tuo Spirito possa lavorare in mezzo a noi questa sera. Ti chiedo, Signore, di poter fare ciò che Tu vuoi tra di noi, modellarci, trasformarci. Sappiamo che abbiamo bisogno che Tu compia qualcosa nelle nostre vite, che Tu compia qualcosa di nuovo, affinché noi possiamo essere più simili a Te. Per questo, Dio, io ti chiedo che questa sera possa essere una sera in cui Tu possa agire, che il Tuo Spirito possa fare ciò che ha preparato per questa serata. Nel nome di Gesù, sii qua tra noi. Amen. Amen. Siamo oggi, per chi non lo sapesse, nel secondo sabato di questa serie che abbiamo cominciato sabato passato. Già all'inizio dell'anno l'avevamo cominciato con una serie di prediche, se vi ricordate, una serie di culti che erano stati anche accompagnati da una preghiera su Zoom. La nostra preghiera della Chiesa del mese di gennaio era basata su questa, che era i nomi di Dio. Dopodiché ci siamo concentrati sulla conferenza che abbiamo avuto a inizio mese. Adesso abbiamo cominciato una nuova serie che ci accompagnerà per alcune settimane e che si intitola Una preghiera per me. Questa serie è basata su questi versetti che abbiamo appena letto, questa preghiera che Paolo lascia alla chiesa di Efeso nel capitolo 3, dal versetto 14 al versetto 21. Perché questa preghiera è importante? Abbiamo accennato un po' la settimana scorsa, ma voglio fare un riepilogo. Forse qualcuno non c'era, forse durante la settimana le varie cose che ci entrano in testa ci hanno un po' fatto dimenticare quello che lo Spirito Santo ci ha detto la settimana scorsa, e faccio un po' un refresh di quello che è stato detto. Questa preghiera è importante prima di tutto perché c'è nella parola di Dio, e sono pochissime le preghiere che noi incontriamo nella parola di Dio, e
sembra strano perché tutti questi grandi uomini che ci hanno preceduto e che ci sono qua devono avere pregato veramente tante volte. Eppure le preghiere che troviamo sulla Bibbia sono veramente poche. E se sono così poche vuol dire che Dio in ognuna di queste preghiere vuole lasciare un messaggio ben specifico, ben chiaro alle nostre vite. Per questo questa preghiera, come tutte le altre preghiere che noi troviamo nella Bibbia, è molto importante. E che cosa ci dice questa preghiera? Questa preghiera comincia con Paolo che dice: per questo motivo io piego le mie ginocchia. Qual è il motivo per il quale Paolo piega le sue ginocchia? L'abbiamo detto la volta scorsa. Per andare a trovare il motivo per cui Paolo fa questa preghiera dobbiamo tornare indietro di un po', nei capitoli 1 e 2 della lettera agli Efesini. E in questi capitoli 1 e 2 abbiamo scoperto che Paolo comincia a fare una lista, un elenco di cose che Dio ha fatto per noi. In questi capitoli ci dice, ad esempio in Efesini 1 versetto 5, che noi siamo stati eletti fin dalla fondazione del mondo. Questa è una cosa che Dio ha fatto per noi. Nel versetto successivo ci dice che Dio ci ha predestinati, che ci ha adottati ad essere Suoi figli. Pensate che cosa grandiosa che Dio ha fatto per noi. Lui ci ha adottati e ci ha fatto diventare Suoi figli. E come Suoi figli abbiamo un'eredità in cielo che ci aspetta, un'eredità grandiosa. Continua dicendo altre cose che Dio ha fatto per noi. Al versetto 7 del capitolo 1 ci dice che Dio ci ha redento, ci ha perdonato dai peccati e ci ha donato la grazia. Poi nel capitolo 2 ci dice che noi che eravamo esclusi dalle promesse, ora attraverso il sangue di Gesù siamo stati avvicinati a Dio e così siamo stati resi partecipi delle promesse che Dio aveva fatto nell'Antico Testamento. Continua il capitolo 2 dicendo che attraverso Gesù oggi noi abbiamo un accesso diretto a Dio, abbiamo un accesso diretto al Padre. Queste sono tutte cose che Dio ha fatto per noi e che Paolo cita, elenca in questi primi 2 capitoli. Ma non è effettivamente questo il motivo per il quale Paolo fa questa preghiera. Abbiamo visto che Paolo comincia questa preghiera dicendo: per questo motivo o per questa ragione io piego le mie ginocchia. Non è questo il motivo per il quale Paolo fa questa preghiera, non avrebbe senso. Dio ha fatto tutte queste cose per noi, che senso ha fare questa preghiera? Sono cose che Dio ha già fatto per noi. Allora qual è il motivo? Il motivo è che Dio ha fatto sì tutte queste cose per noi, ma ci sono dei motivi per i quali Dio ha fatto tutte queste cose per noi, e Paolo li cita sempre nei primi 2 capitoli della lettera agli Efesini. Abbiamo visto quali sono questi 3 motivi. Il primo di questi motivi che viene citato è che noi come Chiesa, c'è scritto in Efesini 1 al versetto 22 e 23, noi come Chiesa siamo com'è che dice? Siamo il compimento di Gesù. Noi siamo il compimento di Gesù. Noi come Chiesa siamo il compimento del ministero di Gesù. Il ministero che Gesù ha fatto qua sulla terra si compie nel momento che noi siamo Chiesa, perché questo è quello che Gesù è venuto a fare qua. È venuto sì per morire per noi, per redimerci dei nostri peccati ovviamente, ma non solo questo, per lasciare qualcuno che continuasse la sua opera. E noi siamo quel compimento di questa seconda parte del ministero di Gesù. Noi siamo quel qualcuno che può continuare l'opera di Gesù. Puoi dire alla persona di fianco a te: tu sei il compimento di Gesù. Tu sei il compimento di Gesù. La seconda cosa per il quale Dio ha fatto tutte queste cose, ci ha eletto, ci ha predestinato, ci ha adottati, ci ha avvicinati a Dio, la vediamo in Efesini 2 al versetto 9, e dice che Lui ci ha scelti per fare le opere che Lui aveva precedentemente preparato affinché noi le facessimo. Ecco, noi siamo stati eletti, salvati, eccetera, eccetera, per fare le opere che Dio ha già preparato per noi, ma noi dobbiamo farle. Per fare parte di questa volontà di Dio che ha per noi dobbiamo farle. Non pensate che Dio ci ha salvati con un secondo fine, ok? Lui ci salva solamente per dire: così dopo io vi posso usare per fare queste cose. No.
Dio non aveva un secondo fine. Dio ci salva perché Dio è amore. Dio ci salva perché ti ama veramente. E in questo si dimostra il vero amore, c'è scritto nella Bibbia. Donare la propria vita per gli altri. Dio ti salva, ti ha salvato perché è misericordioso, perché è infinitamente buono, perché ti ama di un amore infinito, di un amore vero, qualcosa che forse noi non riusciremo mai veramente a vivere, comprendere, ma è ovvio che se Lui ci ha salvato, aveva anche un piano, aveva anche una volontà per la vita di ognuno di noi, che poi sta a noi decidere se vivere o no questa volontà. Ma Lui nel suo piano aveva questa volontà, aveva questo progetto, questo piano, questo pensiero per la vita di ognuno di noi. E questo pensiero comprendeva queste 3 cose. La prima, essere il compimento dell'opera che Lui ha iniziato. Lui ci ha salvato perché noi potessimo continuare ciò che Lui ha iniziato. La seconda, fare le opere che Lui ha precedentemente preparato affinché noi le facessimo. Noi abbiamo delle opere davanti che Dio ha già preparato perché noi le possiamo compiere. Salvare persone, riscattare anime, portare persone più vicine a Dio, ma anche aiutare persone in difficoltà, fratelli, sorelle, sconosciuti, fare opere buone, vivere con quei frutti che ci sono scritti là dietro nella nostra vita. Queste sono tutte cose che Dio ha già preparato perché noi le possiamo fare. La terza cosa la vediamo sempre in Efesini, al capitolo 2, versetto 22, dice così, che noi dobbiamo essere tempio dello Spirito Santo. Queste sono le 3 motivazioni. Essere la conclusione di Cristo, essere tempio e fare le opere che Dio ha preparato per noi. Queste sono le 3 motivazioni per le quali Paolo quel giorno piega le sue ginocchia e comincia a pregare, e prega per gli Efesini. Ma se questa preghiera è arrivata fino a noi, vuol dire che questa preghiera è adatta oggi per ognuno di noi. La settimana scorsa abbiamo visto che in questa preghiera Paolo fa 3 distinte richieste a Dio. La prima richiesta è quella che abbiamo visto la settimana scorsa, ovvero essere potentemente fortificati per mezzo dello Spirito suo nell'uomo interiore. Vi ricordate? Non so se qualcuno si ricorda di questa prima richiesta che Paolo ha fatto a Dio in questa preghiera: essere fortificati potentemente per mezzo dello Spirito suo nell'uomo interiore. Abbiamo visto perché c'è bisogno di essere fortificati. C'è bisogno di essere fortificati perché Satana ci attacca tutti i giorni, per questo ogni giorno noi dobbiamo essere fortificati nell'uomo interiore. Quando parliamo di uomo interiore stiamo parlando della nostra anima e del nostro spirito, e queste cose, la nostra anima e il nostro spirito, hanno bisogno di essere fortificati dallo Spirito di Dio, perché il nostro nemico ci attacca, e gli attacchi del nostro nemico sono attacchi spirituali che puntano ad affliggere la nostra anima e il nostro spirito. Abbiamo visto come Satana ha attaccato la vita di Giobbe, e in ogni attacco che Dio ha fatto a Giobbe, lui non cercava di fargli male fisicamente o di renderlo povero materialmente. Ciò che Satana voleva fare era attaccare l'anima di Giobbe, affinché abbattendo la sua anima, lo spirito di Giobbe potesse allontanarsi da Dio. Questo è quello che Satana punta a fare nelle nostre vite, allontanarci dalla presenza di Dio. E per questo noi dobbiamo essere potentemente fortificati nel nostro uomo interiore, affinché, come nel Salmo 42 abbiamo visto, noi possiamo avere uno spirito dentro che dice: anima mia spera in Dio, perché io lo celebrerò ancora. Il secondo motivo per il quale noi dobbiamo essere potentemente fortificati, che abbiamo visto, è per fare le opere che Dio ha preparato per noi. E per questo motivo, quando Gesù sale al cielo e promette lo Spirito Santo sulla vita degli apostoli, dice: apostoli, amici, fratelli, non andate in giro a predicare per il momento, state qua finché lo Spirito Santo non è sceso su di voi, perché per fare le opere di Dio noi dobbiamo essere preparati, noi dobbiamo essere potentemente fortificati nello Spirito suo. Quello che invece oggi andremo a vedere sarà la seconda richiesta che Paolo fa a Dio nella preghiera agli Efesini. Dicono così i versetti
17 e 18. E faccia sì che Cristo abiti per mezzo della fede nei vostri cuori, affinché, essendo radicati e fondati nell'amore, siate resi capaci di abbracciare con tutti i santi quale sia la larghezza, la lunghezza, l'altezza e la profondità dell'amore di Cristo. Questa è la seconda richiesta che Paolo fa a Dio in questa preghiera. La prima richiesta, che siate potentemente fortificati nell'uomo interiore. La seconda richiesta, e faccia sì Dio che Cristo possa abitare per mezzo della fede nel cuore di ognuno di loro, affinché possano essere radicati e fondati nell'amore e resi capaci di abbracciare insieme a tutti i santi quale sia questa vastità dell'amore di Dio, la larghezza, l'altezza, la lunghezza, la profondità dell'amore di Dio. Ci sono in questi 2 versetti alcune parole chiave che devono attirare la nostra attenzione, sulle quali Dio vuole farci riflettere. Che Cristo, e faccia sì che Cristo abiti per mezzo della fede nei vostri cuori. Puoi ripetere questo inizio di versetto con me? E faccia sì che Cristo abiti. Abiti. Non sono un professore di greco e non voglio assolutamente vantarmi di questo, perché non so il greco e non saprei neanche come dire questa parola, però andando a studiare ho scoperto che ci sono 2 parole in greco per dire la parola abiti, abitare. La prima di queste 2 parole ha un significato che potremmo definire più o meno così. Quanti di voi in estate amano andare al mare? Magari passare lì 3, 4, 5 giorni, magari non lo so, approfittare del bonus vacanze quando c'è stato, o di qualche regalo e bonus vario. Di solito quando si va al mare in estate e si passano 3-4 giorni, una settimana, 2 settimane, non lo so quanto potete passare, si va magari in un hotel o qualcuno riesce anche a prendere un appartamentino. Ecco, una di queste parole, abitare, significa proprio questa: andare in un posto dove si resta poco tempo, come in un hotel al mare. Voglio però farvi una domanda: quando voi andate in questo hotel al mare per 3-4 giorni, entrate nella vostra stanza e vedete che c'è l'armadio lì a sinistra, il letto, non lo so, magari una scrivania, no? E pensate: no, ma così non mi piace la disposizione della stanza, non è... Io a casa mia c'ho l'armadio a destra, c'ho la scrivania a sinistra, non mi piace messa così. All'interno dell'hotel voi cambierete la disposizione dei mobili? Non penso, perché è un posto in cui ci starete solo 3-4 giorni, non si cambiano i mobili per così poco tempo, no? Forse qualcuno li cambierebbe anche, ma solitamente no. Ecco, questa è una definizione di abitare, un posto in cui ci si sta poco tempo, 3-4 giorni, in cui non si fanno cambiamenti, in cui si sta soltanto di passaggio. L'altra definizione invece di abitare, l'altra parola usata per abitare, è quella che invece troviamo proprio in questo testo. In questo testo la parola abitare usata significa abitare per lunga durata, dimorare per lunga durata. Ecco che quando tu hai una casa tua in cui sai che non stai 3-4 giorni, ma che fai progetti per starci anni, magari l'hai anche comprato, magari sei solo in affitto, ma sai che ci starai tanto tempo perché è proprio una casa che ti piace. In questa casa tu comincerai a cambiare i mobili, a cambiare le stanze, buttare giù qualche muro, fare un po' di riforme, fare quello che preferisci per renderla più adatta alle necessità tue e della tua famiglia. La prima cosa che quando tu prendi la casa è andare dall'agente immobiliare o chi per esso e farti consegnare le chiavi, giusto?
Ecco, qua la parola di Dio ci dice che Cristo abiti nei nostri cuori. E questo abitare che intende la parola di Dio non è un abitare per 3-4 giorni, è un abitare per anni, decenni, per l'infinità possibilmente. E la prima cosa che si va a fare quando si va a abitare per così tanto tempo in un posto è andare a prendersi le chiavi di casa. La domanda che io vorrei fare alla Chiesa questa sera è: tu hai già consegnato le chiavi della tua casa a Gesù? Tu hai già consegnato le chiavi della tua casa a Gesù? Poi chiederò alla persona di fianco a te, chiedi alla persona di fianco a te: tu hai già consegnato le chiavi della tua casa a Gesù? Fai pensare alla persona di fianco a te se ha già fatto questa cosa nella sua vita. Forse starai pensando: ma sì, io l'ho consegnata quel giorno che mi sono battezzato, quel giorno che sono venuto qua davanti, mi hanno fatto una preghiera, io ho accettato Gesù nella mia vita, le ho già consegnate le chiavi della mia casa, ma adesso voglio fare una domanda proprio per te, e non voglio che tu la faccia alla persona di fianco a te, voglio che tu possa considerare questa domanda proprio per te, per la tua vita. Tu che dici che hai già consegnato le chiavi della tua casa a Gesù, io ti voglio chiedere: ogni casa ha tante stanze. Tu hai consegnato le chiavi di tutte le stanze della tua casa a Gesù? Tu hai consegnato le chiavi di quella stanza in cui c'è tutta l'area emotiva della tua vita? Hai consegnato le chiavi di quella stanza in cui c'è tutta l'area finanziaria della tua vita? Hai consegnato le chiavi di quella stanza che è un po' più buia nella tua vita? Hai consegnato le chiavi di tutte le tue stanze, delle relazioni che hai? Perché ognuno di noi può creare relazioni buone e relazioni cattive, ma dove c'è Gesù che ha il controllo delle chiavi di quella stanza, le relazioni cominciano a cambiare, devono cominciare a cambiare, perché dove Gesù prende il controllo, Lui comincia a fare un cambiamento nelle stanze della nostra casa. Lui comincia a muovere mobili, Lui comincia a spostare, Lui comincia a cambiare i nostri pensieri, a cambiare il nostro cuore, Lui comincia a togliere quel cuore di pietra che c'è dentro di noi, a mettere in noi un cuore di carne. Dove Gesù ha il controllo delle chiavi delle stanze della tua vita, Gesù può fare ciò che tu ancora non puoi fare. Gesù può fare quell'impossibile che tu non riesci a fare. E non sto dicendo di muovere montagne, sto dicendo di sistemare piccole cose, sistemare relazioni, sistemare cose delle tue preoccupazioni interiori, ansietà, depressione, altre preoccupazioni, sistemare tutto ciò che per te è impossibile. Una di queste sere, mentre l'Andrea era lontana, io mi sono messo a pregare e sarò sincero, io ho cominciato a lamentarmi con Dio, a lamentarmi di alcune cose della mia vita che non stavano andando secondo i miei piani. Questa cosa qua, Dio, la vorrei così, questa cosa qua non sta andando bene. Insomma, un po' di cose, no? Ognuno di noi ha i suoi bagoli, come si dice, ha i suoi problemi. E quello che Dio mi ha risposto è: guarda, io in questa situazione qua mi ha proprio mostrato con un'immagine fortissima. E io in questa situazione che tu ti sei appena lamentato, ho già messo una soluzione nella tua vita. E mi ha fatto vedere qual era la soluzione che Lui aveva già messo nella mia vita. Una soluzione che però io non avevo preso. Una situazione a cui io non ho lasciato il controllo a Dio. E poi un'altra situazione in cui mi sono lamentato, ho detto: Gesù, questa qua la vorrei così, così. E Lui mi ha fatto vedere che Lui già aveva dato una soluzione a questo problema in passato nella mia vita, ma io non ho preso questa soluzione, ho continuato per la mia strada. È questo che sto intendendo. Tu hai lasciato tutte le chiavi delle varie stanze di casa tua in mano a Gesù, perché Gesù ha una soluzione per ogni problema della tua vita. Gesù ha una soluzione per qualsiasi avvenimento che c'è nella tua vita, che per te sembra qualcosa di impossibile. Forse è impossibile solo perché tu continui per la tua via senza guardare ciò che Dio ha già preparato davanti a te e che Lui magari ti ha già mostrato, ma che tu non hai raccolto, che tu non hai preso. Forse è per orgoglio, forse è per pigrizia, forse è per altri motivi che ti hanno impedito di dare quella chiave in mano a Gesù.
e tu hai continuato sulla tua strada, tenendo ben stretta la tua chiave e dicendo: io controllo la mia vita. Ma se vuoi veramente avere successo nella vita, e per successo forse non ti dirò diventare milionario, ma avere gioia e allegria che viene da Dio, quella vera, quella pura, lascia le chiavi della tua vita in mano a Dio, perché Lui ha una soluzione per ogni cosa. Probabilmente non sarà la tua soluzione, ma è la sua. E che Cristo abiti per mezzo della fede nei nostri cuori, per mezzo della fede. Non c'è altro modo per il quale Gesù possa venire a abitare nei nostri cuori, se non per mezzo della fede. Lo sappiamo già, è attraverso la fede che noi accettiamo Gesù nella nostra vita, e Gesù viene a abitare nella nostra vita quando noi lo accettiamo come Signore e Salvatore della nostra vita. Nel momento in cui anche senza venire davanti, anche se tu sei al tuo posto, magari tu sei in casa e stai adorando Dio, magari hai sentito una testimonianza o hai sentito la sua presenza nella tua vita, chi lo sa in che modo tu hai accettato Dio nella tua vita, ma il giorno in cui tu hai accettato Dio nella tua vita, indipendentemente dal luogo, dal motivo, dall'avvenimento che era successo, quel giorno Gesù è venuto a abitare nel tuo cuore per mezzo della fede che quel giorno tu hai dimostrato a Dio. Che cos'è la fede? Sono sicuro che in molti qua alla domanda che cos'è la fede mi citerebbero la definizione di fede che la Bibbia stessa ci dà. Si trova in Ebrei capitolo 11 versetto 1, che dice così: ora la fede è certezza di cose che si sperano, dimostrazione di realtà che non si vedono. Dillo alla persona di fianco a te: ora è la fede, così la memorizziamo bene. Che cos'è la fede? Ora la fede è certezza di cose che si sperano, è dimostrazione di realtà che non si vedono. Questa è la definizione di fede ed è giusto. Ma io credo che questa definizione, per quanto sia giusta, non sia completa. E ciò che completa questa definizione sono i versetti che seguono a questo versetto 1 di Ebrei 11, perché i versetti che seguono a questo versetto 1 ci raccontano tutta una storia degli eroi della fede dell'Antico Testamento, e ciò che vediamo nella storia di questi eroi è sì che hanno avuto certezza di cose che speravano e hanno avuto la dimostrazione di realtà che non potevano vedere, ma per mezzo della fede loro hanno fatto cose grandiose. E per questo io credo che la definizione di fede, per quanto sia giusta, in questo versetto 1 non sia completa. E le prime persone che noi vediamo avere fede in Ebrei 11 sono prima Abele e poi Enoch, i primi due eroi della fede citati da questa galleria, come si dice, da questo elenco, da questa lista di eroi della fede. C'è scritto che per fede Abele ha fatto un'offerta migliore di quella di suo fratello. E poi c'è scritto che per fede Enoch ha camminato tutta la vita insieme a Dio. Ecco, io credo che la definizione più giusta di fede, o la definizione che credo piaccia di più a Dio, sia sì certezza di cose che si sperano, dimostrazione di realtà che non si vedono, ma c'è anche da aggiungere che per fede noi dobbiamo essere mossi. Noi dobbiamo essere mossi dalla fede. Per fede Abele ha fatto un'offerta migliore di quella del fratello. Per fede Enoch ha camminato tutta la vita con Dio. La fede quella vera, la fede quella gradita a Dio, la fede quella che rende testimonianza a Dio, perché questo c'è scritto di Abele e di Enoch, che ciò che hanno fatto è stato gradito a Dio, gli ha dato testimonianza davanti a Dio. La fede quella gradita a Dio, quella che ci dà testimonianza davanti a Dio, non è semplicemente la fede di dire io so che Dio esiste, è la fede di dire io so che Dio esiste e per questo motivo io farò questo. Questo è quello che ha fatto Abele, questo è quello che ha fatto Enoch, e dopo di loro Abramo, Isacco, Giacobbe, Sara e tutti questi grandi uomini che ci sono scritti in questo capitolo. Lo so, ci sono cristiani
che dicono io sono cristiano perché credo in Gesù. Va bene, non è un problema. Tu puoi essere cristiano perché credi in Gesù. Ma c'è un altro tipo di cristiani che io credo siano i cristiani più graditi a Dio. E non perché lo credo io, perché questo stesso Ebrei 11 ce lo dice con la vita di Abele e di Enoch. Questi cristiani graditi a Dio sono quei cristiani che dicono io sono cristiano perché credo in Gesù e visto che credo in Gesù faccio questo. Questa è la mia fede. Non è la fede soltanto del credere in Dio, è la fede del credere e agire per il Dio in cui credo. Questa è avere fede. E questo ci fa dimorare in Lui. C'è scritto in Prima Giovanni al capitolo 3 che se noi seguiamo i comandamenti, se noi ubbidiamo i comandamenti di Dio, Dio dimora in noi e noi dimoriamo in Lui. Giovanni capitolo 15: io sono la vite e voi siete i tralci, dimorate in me e io dimorerò in voi. Quando noi abbiamo fede, questa fede gradita a Dio, che cosa stiamo facendo? Non una fede che semplicemente ci permette di dire io credo in Dio. Quando noi abbiamo questa fede gradita a Dio che ci permette di dire io credo, io credo in Dio e visto che credo farò questo e questo e questo. Quando noi abbiamo questa fede, che cosa stiamo facendo? Stiamo portando frutto al regno di Dio. Perché noi portiamo frutto nel momento che noi cominciamo ad agire per il regno di Dio. Noi non portiamo frutto nel momento in cui noi diciamo io credo in Dio. Non è portare frutto questo. La Bibbia ci dice che anche Satana e i demoni credono in Dio e tremano davanti a Lui. Non è portare frutto dire io credo in Dio. Per quanto sia illogevole credere in qualcosa che non si vede, non è portare frutto dire io credo in Dio e basta. Per portare frutto noi dobbiamo dire io credo in Dio e per questo agisco. Come Abele che ha detto per fede io farò un'offerta migliore di quella di mio fratello. Come Enoch che ha detto per fede io camminerò di fianco a Dio. Questo è portare frutto. E quando Gesù dice dimorate in me, io dimorerò in voi, dice anche che nessuno può portare frutto se non dimora in me. Noi dobbiamo dimorare in Dio per portare frutto. E così questa prima richiesta dice faccia sì che Cristo abiti per mezzo della fede nei vostri cuori. È uno scambio che noi abbiamo con Dio, ovvero noi abbiamo fede e nel momento che abbiamo fede Cristo viene a dimorare in noi. Ma anche nel momento in cui abbiamo fede noi cominciamo a portare frutto e questo vuol dire che noi dimoriamo in Lui. Questo è uno scambio bellissimo che noi abbiamo con Dio. Noi dimoriamo in Lui e allo stesso tempo Lui dimora in noi. Perché radicati e fondati nell'amore siete resi capaci di abbracciare con tutti i santi quali sia la larghezza, lunghezza, altezza, profondità di Cristo. Perché radicati e fondati nell'amore. Noi dobbiamo essere radicati nella parola di Dio, nell'amore di Dio. Dobbiamo essere fondati. Se vedete qua Paolo usa due termini che in realtà sono molto simili. Radicati vuol dire mettere radici, essere attaccati alle radici come un albero. E fondati vuol dire essere costruiti sulle fondamenta come una casa. Radici e fondamenta hanno la stessa funzione, mantenere qualcosa attaccato al terreno. Ecco che quindi Paolo ci sta dicendo così anche noi dobbiamo essere radicati, fondati, cioè attaccati, ancorati all'amore di Dio, per non essere sballottati di qua e di là, di qua e di là. Perché così il primo vento che passerà noi saremo radicati. Quando passerà la tempesta noi saremo fondati. Noi saremo aggrappati a questo amore di Dio. E siete resi capaci
di abbracciare con tutti i santi quale sia la larghezza, la lunghezza, l'altezza e la profondità dell'amore di Cristo. Quando Paolo dà tutte queste misure, larghezza, lunghezza, profondità, altezza, non sta parlando di misure vere, non sta parlando di un amore in 4D, anche perché la quarta dimensione sarebbe il tempo, ma sta parlando di un amore così vasto, così ampio, che da descrivere forse è impossibile. Ma di questo probabilmente parleremo la settimana prossima. Ciò su cui voglio soffermarmi solo un attimo prima di concludere è l'inizio di questa seconda parte che dice: siete resi capaci di abbracciare con tutti i santi quale sia la lunghezza, larghezza, eccetera, eccetera. Di abbracciare. Questa parola abbracciare vuol dire proprio prendere. Prendere. Noi dobbiamo essere capaci di prendere l'amore di Dio per usare questo amore di Dio. Con chi? Con tutti i santi. Noi dobbiamo essere, abbiamo detto prima, coloro che fanno le opere che Dio ha precedentemente preparate affinché noi le compissimo, ma altresì dobbiamo essere il compimento di Gesù. Noi come Chiesa dobbiamo essere il compimento di Gesù. Una persona da sola non può essere il compimento di Gesù. Gesù ha lasciato questo molto chiaro: dove 2 o 3 sono riuniti nel mio nome, io sarò lì. Padre, fa che siano uno, come io e te siamo uno. Gesù ha lasciato tutto questo molto chiaro. Una persona da sola non è il compimento di Gesù. Una chiesa può avere un gruppo di lode strepitoso, un'altra chiesa può avere un predicatore strepitoso, un'altra chiesa può avere cose per fare impianti strepitosi di suono, di elettricità, di luci, persone bravissime a gestire tutto questo. Un'altra chiesa può avere un grande gruppo di preghiera, un'altra chiesa può avere un grande gruppo di studio. Possono esserci tante cose, ma affinché noi possiamo essere il compimento di Gesù, noi dobbiamo essere Chiesa, tutti quanti. Non è una persona che sarà il compimento di Gesù, è l'insieme di tutti che è il compimento di Gesù. Noi dobbiamo essere capaci di abbracciare questo amore con tutti i santi. I santi non sono ovviamente quelli che si adorano sulle statue, quelli alle quali ci inginocchiamo nelle chiese cattoliche. Non sono questi i santi. I santi sono tutti coloro che cercano di vivere una vita di santità. Se qua ci sono persone così, voi siete santi. Voi siete questi santi di cui Paolo sta parlando. E qui Paolo sta dicendo che siano resi capaci di prendere questo amore tutti insieme, perché tutti insieme possono essere il compimento di Cristo. Tutti insieme devono fare la loro parte. Non è il talento di uno che porterà avanti il ministero di Cristo su questa terra, è l'insieme di tutti che porterà avanti il ministero di Cristo su questa terra. È l'essere Chiesa, è l'essere uni in Cristo. Io ti chiedo di alzarti in piedi, chiamo il gruppo di lode. E finché la lode suonerà questa sera, in base a quello che è stato predicato, io voglio chiedere se c'è qua qualcuno che ancora non ha consegnato tutte le chiavi di casa sua nelle mani di Dio. Se c'è qualcuno che sa che all'interno di lui c'è qualcosa del quale non riesce a lasciare il controllo a Dio. C'è qualcosa
nel quale Dio non è sovrano nella sua vita. Per quanto lui possa già aver confessato Gesù come proprio Signore e Salvatore, c'è qualcosa che ancora in lui non appartiene a Dio. Se c'è qualcuno che ancora vive questo nella sua vita, se c'è qualcuno che ancora vive questa parte di orgoglio, che vive questa parte nella quale non riesce a lasciare il controllo della propria vita a Dio, ma che vorrebbe cambiare questo perché sa che Dio ha da agire, ha da fare un'opera nella sua vita, ha da spostare qualcosa dentro di lui, io chiedo di venire qua davanti per fare una preghiera insieme, perché Dio possa venire ad abitare nel cuore di questa persona totalmente, che questa persona possa consegnarsi, arrendersi totalmente a Dio. Se c'è qualcuno qua che oggi vuole consegnarsi totalmente a Dio, se c'è qualcuno che nonostante abbia accettato già Gesù nella sua vita, ma conosce il proprio cuore, sa che c'è qualcosa che non ha lasciato a Dio, io ti chiedo di venire qua davanti. Ci sarà qualcuno che pregherà per te affinché Gesù possa compiere quest'altro miracolo nella tua vita. Ciò che stiamo facendo qua è una serie chiamata Una preghiera per me. Se la stiamo facendo è perché Dio vuole che noi impariamo a pregare, vuole che noi impariamo a pregare per queste motivazioni, per essere fortificati, affinché Dio abiti in noi, affinché noi possiamo avere una fede viva. Queste sono tutte motivazioni per le quali Dio vuole che noi preghiamo. Se c'è qualcuno qua che vuole una preghiera per la propria fede, perché dice sì, io credo in Dio, ma si ferma lì. Dice sì, io ho accettato Gesù, io so che Dio esiste, sono sicuro di questo, me l'hanno insegnato fin da quando sono piccolo, ma non riesce ad alzarsi dal suo posto per compiere la volontà di Dio intorno a sé. Io chiedo a questa persona di venire qua davanti. Dio ha preparato qualcosa per le vite di questa chiesa questa sera. Non lasciare questa opportunità di Dio agire nella tua vita. Io credo che Dio possa fare qualcosa per te. Basteranno mai per esprimerti gratitudine. Questo canto mio certo finirà, mentre tu e loderò ancora te, perché ciò che ho è un alleluia, alleluia. Sarà poco ma so che meglio da offrire a un re, che canta alleluia, alleluia. Le parole no basteranno mai per esprimere
che ho è alleluia. Sarà poco ma so che meglio da offrire a un re è un cuore che canta. Esistono cose che Dio ancora ha da fare nella vita di tutti quanti noi. Non pensiamo di essere già perfetti, non pensiamo già di essere arrivati, non pensiamo che Dio ha già agito e ha già completato la sua opera nei nostri cuori. La stessa parola di Dio, lo stesso Spirito Santo ci dice che Dio completerà quest'opera, ma ancora sta lavorando. Continua a ricercare Dio, continua a pregare, come ci sta insegnando Paolo in questo libro, a pregare perché Dio ci possa fortificare ogni giorno, a pregare perché ogni giorno Gesù possa fare sentire che vive dentro di noi, cambiando ciò che c'è da cambiare nella nostra vita, modellandoci, rendendoci più simili a Lui, perfetti, per fare la sua opera, per vivere al meglio con le persone intorno a noi, per cambiare relazioni, per fare sì che la nostra vita emotiva, la nostra vita emozionale possa essere migliore, per fare sì che ogni stato d'ansia, ogni
problema legato alla nostra anima possa venire a passare. Prega perché la nostra fede possa essere forte nei nostri cuori, possa essere una fede viva, non una fede passiva che ci permette di venire in chiesa ma di stare semplicemente seduti ai nostri posti. Possa essere una fede viva, di quelle che fanno rivoluzioni a questo mondo, rivoluzioni spirituali. Possa essere una fede che crea risvegli, che provochi ravvivamenti, che provochi ravvedimenti. Prega perché Dio possa fare tutto questo. Prega perché noi, uniti insieme nell'amore di Dio, possiamo fare la differenza come compimento del ministero che Gesù ha iniziato in mezzo a noi più di 2000 anni fa e che oggi ancora continua attraverso la vita tua e della persona accanto a te. Dove 2 o 3 siete, lì Gesù sarà in mezzo a noi, lì saremo il compimento di Cristo. Padre, nel nome di Gesù io voglio mettere, Signore, questa chiesa davanti a te questa sera, affinché, Signore, ognuno di noi possa avvicinarsi di più a te attraverso, Signore, queste preghiere che stiamo facendo, Signore, in questi giorni. Che ognuno, Signore, possa venire a fortificarsi sempre di più, Signore, nell'anima, nello spirito, per mezzo dello Spirito tuo, Signore, chiedendo a te l'aiuto, a te la forza, Signore. Che come è stato predicato oggi, Signore, io ti chiedo che ognuno di noi possa lasciare ogni porta aperta della sua vita al tuo Spirito, Signore. Lasciare ogni chiave nelle tue mani, Signore, affinché tu possa cominciare a modellarci, a cambiarci, Signore, possa cominciare a fare di noi ciò che veramente tu vuoi, affinché noi possiamo essere capacitati, Signore, per fare la tua opera su questa terra, affinché noi possiamo essere tuoi testimoni, Signore, come tu ci hai chiesto di essere, Signore, affinché noi possiamo portare molto frutto, che questo è ciò che ti glorifica di più. Signore, io ti chiedo che la nostra fede possa essere una fede attiva, una fede viva, una fede che provoca trasformazioni intorno a noi. Questo, Signore, è ciò per cui ti preghiamo questa sera. Io ti chiedo, Dio, che la tua mano possa essere sopra ognuno di noi e che questa preghiera possa già cominciare ad agire nelle nostre vite, nelle nostre case, nelle case di ogni persona che è qua presente, di chi ancora oggi non è qua, Signore, ma che tu sai che attraverso questa preghiera puoi raggiungere. Nel nome di Gesù, Signore, questo io ti chiedo questa sera. Amen. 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 Stiamo per finire, questa sera ci sarà la cucina, quindi non andate via, state qua a prendere qualcosa insieme, a vivere un po' di comunione. Ci sono stati compleanni questa settimana? Un sacco di compleanni. Compleanno è lunedì, no? È lunedì il compleanno? Su lunedì aspettiamo un attimo. Amen. Possiamo alzare le nostre mani verso di loro affinché Dio possa benedire questo nuovo anno che hanno appena iniziato. Padre, nel nome di Gesù io voglio mettere, Signore, nelle tue mani, Signore, la vita di Anna Maria, di Paolo, di Robinson, Signore, che in questa settimana hanno compiuto un nuovo anno di vita. Io ti chiedo, Dio, che tu possa, Signore, mettere la tua mano, la tua presenza su di loro, sulle loro case, Signore, portando gioia, portando pace, salute, allegria che viene da te, l'allegria quella vera, quella sincera, quella nel Signore. Padre, che tu possa benedire il loro nuovo anno di vita nel nome di Gesù. Amen. Tanti auguri a voi, tanti auguri. Tanti auguri a voi, tanti auguri a voi.
che Dio possa benedire la nostra settimana, che Dio possa benedire ognuno di noi, le nostre case, che Dio possa portare tanta salute, tanta pace, che possa portare la gioia nei cuori di ognuno di noi in questa settimana e che il suo Spirito possa fortificarci e abitare nei nostri cuori. E che l'amore di Dio Padre, che la grazia di suo Figlio Gesù Cristo e che lo Spirito Santo di Dio siano con ognuno di noi e insieme possiamo dire Amen.